Regole! I sostenitori possono incitare il proprio maiale oppure disturbare, ma solo verbalmente, quelli avversari. Vince il maiale che per primo taglia il traguardo dopo tre giri. Allora un applauso da tutti i sostenitori e i maiali! Attenzione! Prendi! Attendi! E' un'altra partezza del rosso al nostro porto di giallo. Insieme a Porto Sant'Angelo, il Borgo della Porta. Vai, Edercio! Ultimo, il Borgo Cascello che insegue. Sei morta, sei morta, sei morta! Disturbatori, calmatevi così ci rovinate la corsa. Anche gli altri hanno fatto dietro a fronte. Come al solito i nostri maiali non gli va proprio di gole. Vai, vai, Edercio, vai! Non si capisce bene che cosa sta succedendo, ma finalmente si mette la corsa. Ah! Vai, sapevola, è respectamente rosso, è scattato in avanti. Che roba! E' un'altra partezza del comando della corsa! Distacca, distacca! Sta giro, uno, uno, distacca! Uno, distacca! Sta santo! Stacca, distacca! Come vittime, questa corsa! Vinciti! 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 Corri! Finita l'ultimo giro, vi metto, staccadissimo! Staccadissimo! Capilla, vittoria! Sì, sì, vinciti! Vinciti! Abbiamo vinto! Abbiamo vinto! Vinciti! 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 Abbiamo vinto! 5 milioni! 5 milioni! Vinciti! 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 Cosa è successo? Oh, Terzo! Ma cosa è successo? Un colpo gli ha preso prima del traguardo! Povero Terzo! Come va? È colpa dell'amico tuo! Me l'ha spaventata a morte! Povero Terzo! Ci ha fatto perdere tutti i soldi! Ma fa il cuore, va! Ma, Max, guarda! Andiamo, andiamo! Come lo capisco, Terzo! Anch'io morirei per te! Anch'io morirei per te! Con quale! Grazie a tutti.